Grazie a tutti. Androi, campo. Stato brutale, non lo vuoi avvicinare. Dai tranquillo. Guardi alta, guardi alta. Androi, più tardino. Bravo. Guardi ad Androi. Guardi alta. Bravo. Bravo. E braccia, tanto. Guarda, Androi, ancora. Vai. Aspettalo. Guardi la tua guardia. Grazie, androi. Bravo. Sandro, pulito. Metti giù le mani a schiena. Sta zitto. Sandro, devi sta zitto. Non mi parla solo. Vai. Oh, questo è tutto. Questo è tutto. Sì. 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 Inizia sulle gambe a te. Inizia sulle gambe a te. Sì. Ancora. Bravo. Sì. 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 Devi stare zitto. Sì. Devi stare zitto e non devi romper cazzo. Sì. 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 Continua giù Sandro. Non dali Sandro. Ti esci dai. Eh. Eh. Sandro. Dai. Sì. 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 Ma Sandro se non stia zitto non li può passare. Non devi partire. Sì. Andalo giù. Vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.